Il DRAGO INFERNALE Abbiamo un bel po' di casse che spacchetteremo Adesso? Ma si dai No, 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 no Volevate? Eh? Dobbiamo prima prendere la crown chest Dai, una corona dovrei farla, no? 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 Prima di registrare ne ho vinte tre Ovviamente ora che vado a registrare Non ne vincerò nemmeno una Mamma mia, prepotente Vai col domatore No, è il mio domatore Oh, porca puttana Regà, siamo fottutissimi Cosa stai dicendo? Ma cosa piangi che mi hai fatto la torre? No, non ci credo No No Cosa vi ho detto io prima? Vado a registrare le perdo Vai, DRAGO INFERNALE Vai Non l'ha nemmeno colpito Ma cosa faccio con questo drago? Niente Non è che gli posso tirare le frecce Cosa? Cosa cavolo ridi? Vabbè, regà Il nostro obiettivo è fare una cor... No Io non ci credo Io non ci sto credendo Non ci sto credendo Cioè questo qua ha tutte le carte Per contrastare le mie Cioè io non ci credo Donna Mi uccido Allora, calmi Mettiamo il drago infernale No, aspetta, aspetta No I miei goblin Guarda quanta roba Guardate quanta roba che ha No Sono fottutissimo Ma vuoi mettere... Regà, devo fare una corona Per favore No, drago infernale Oddio L'ho quasi fatta quella torre No Drago infernale No No, no, no Non l'ho nemmeno vista quella torre Ma porca puttana Se non bestemmio, guarda Vabbè, una corona l'abbiamo fatta E quello è l'importante Possiamo andare a spacchettare Via Uno Niente Per favore No, Lisga E nemmeno il mortaio Dammi almeno te omaggio Ah, tra l'altro Non vi ho detto Che il... Che il drago infernale L'ho trovato nella... Nel baule omaggio Cioè Io non ci credevo Ma questi sono dettagli Ah, no, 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 no Qualcosa l'abbiamo trovato Un pecca Bene L'ultima Mamma mia, regà Se trovo una leggendaria qua Questo video può terminare Cioè Quattro moschettieri Non è una leggendaria? Forse è un'epica Non lo so P-P-E-P Ah, non ci ho beccato proprio per niente È una comune Grazie Benissimo Ora andiamo nel primo account Oh, grazie Guarda che bello Entro Ciccio Gamer Mi ha donato un moschettiere Grande Ciccio Visto io l'avevo detto Che è il mio fan Il mio primo fan Saluto Ciccio Bene Non abbiamo la crown chest Che non faremo Perché sennò questo video Durerebbe Trent'anni Però abbiamo anche qui Un bel po' di casse Da aprire Regà Non trovo una leggendaria Da un casino Cioè va bene che ne ho un tante Cioè ne ho quattro Non tante Però non mi dà più leggendarie Io voglio leggendarie Mo la trovo Mo la trovo La scarica La trovi in questo Un'altra scarica Altre nove scariche Anche prima ne ha date nove Qualcosa? No? No Figuriamoci se mi dai il primo qualcosa Ma il secondo? Io conto in te Niente Almeno un'epica ce la dai Dai su Dai si Un'epica ce la dai no? Eh eh Un'epica Ma cos'è questa parola? Non l'ho mai sentita Un'epica qui? Sì vabbè Potevi darmi qualcos'altro Cioè Io che ero felice Di un'epica E mi dai l'arco io Ah Grazie Comunque ragazzi Per questo episodio È tutto se vi è piaciuto Lasciate mi piace Commentate Discrivete Perché l'ho detto così? Rifacciamo per favore Comunque ragazzi Per questo episodio È tutto se vi è piaciuto Lasciate mi piace Perché non riesco più a fare lì L'outro Comunque ragazzi Per questo episodio è tutto Se vi è piaciuto Lasciate mi piace Commentate Iscrivetevi Noi ci vediamo al prossimo giorno Con un prossimo video Va ragazzi Oh finalmente ci sono riuscito Dopo il video Che veramente Mi ha distrutto la testa Mi ha sconvolto l'esistenza Noi ci vediamo al prossimo video Ciao